O Maria Immacolata, rinnovo nelle Tue mani le promesse del mio battesimo. Rinunzio per sempre a Satana, padre di menzogna, accusatore dei figli di Dio, nemico della nostra gioia. Rinunzio ai Suoi inganni, alle Sue seduzioni e alle Sue opere. E mi consegno interamente a Gesù, segno vivo dell'amore di Dio per me. E per essere più fedele a Lui, io oggi scelgo Te, O Maria Immacolata, per mia madre e Signora. A Te, come un figlio, io abbandono e consacro la mia vita, la mia famiglia, la mia parrocchia. O Maria, disponi sempre di me secondo il Tuo cuore e nell'ultimo giorno accoglimi tra le Tue braccia. Presentami a Gesù, dicendo di me, questo è mio figlio. Allora esulterà l'anima mia, inizierà il mio paradiso e sarà un magnificat addio con Te, O Maria, madre mia immacolata. Amen. Allora esulterà l'anima mia, inizierà il mio paradiso. Allora esulterà l'anima mia, inizierà il mio paradiso. Allora esulterà l'anima mia, inizierà il mio paradiso.